Via trenino, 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 vai col trenino, dai trenino Sì, ma cazzo, così è una penalità della madonna andare così Siamo Bravo un cazzo Chiodi, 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 bravo Vai, è qua che non l'ho pulita, cazzo, no, la ticciula Vedi? Perché non è pulita, è bastarda, cazzo No, è servizio a spattatura No, è servizio a spattatura Eh no, figa, no, i tempi, cazzo, si pulivano le zone, cazzo Sì, comunque c'avevamo una moto che Cioè lì quando la imposti, che chiudi, basta, poi gli va dietro Giù, fermati, fermati, fermati È lasciata andare troppo in alto Devi tenerla un pelino di più là Poi qua è tutto sfognastoso, cacchio Chiudila subito qua, chiudila Perché se no ti porta fuori, vedi? Bravo, giù Eh, però ha fatto bene questo Bravo, eh sì Sì Vedi? E questa che è bastarda, cazzo Forse farà meglio la prima da terra Sì, ho idea di sì